su 1000 ce la fa. Giocare per vincere una bolletta del gas. Non è un pesce d'aprile, ma è successo realmente alla signora Giuseppina De Lucia, 53enne di Vittorio Veneto, vincitrice del concorso di Ascotrade Tu vinci, noi ti paghiamo le bollette per tutto l'anno. Un concorso riservato ai clienti di Ascotrade che l'azienda trevigiana aveva lanciato in occasione dell'antica fiera di Godega, mettendo in palio, appunto, una fornitura di gas naturale pari alla spesa media annua di una famiglia tipo. Per la vincitrice un bonus di circa 1.300 euro, consumabile fino ad esaurimento per il pagamento delle bollette del gas, consegnato simbolicamente dal presidente di Ascotrade Stefano Busolin, che non ha nascosto la soddisfazione per questa curiosa iniziativa. È una strada che abbiamo iniziato con la fiera di Godega di Sant'Urbano, credo che ne avvieremo in seguito iniziative di questo tipo, ne inaugureremo altre e mi pare anche di poter dire che sia un'iniziativa efficace per i nostri clienti che in un momento di crisi, in un momento di difficoltà hanno anche l'opportunità, venendo con noi, di avere un anno di gas gratuito. Presente alla premiazione della signora Giuseppina anche il sindaco di Godega di Sant'Urbano, Alessandro Bonet, in rappresentanza di quell'antica fiera specializzata nel lancio di proposte innovative come il primo concorso di Ascotrade. Ringrazio Ascotrade per aver spalleggiato la nostra iniziativa che si aggiunge alle tante novità che sappiamo sempre proporre. La nostra è una fiera che si basa sulle idee più che sui capitali e i risultati anche quest'anno ci hanno dato ragione. Siamo convinti che con l'ottimismo, con la forza delle innovazioni possiamo sopperire anche a quelle carenze di investimenti che hanno contraddistinto gli ultimi anni e che contraddistinguono purtroppo la realtà produttiva del nostro Paese. Una sinergia d'altra parte è quella tra comuni e Ascotrade che è nel DNA dell'azienda trevigiana. Avvicinarsi sempre più al territorio, lavorare con i nostri comuni che, lo dobbiamo ricordare, sono anche i nostri soci e quindi portare dei valori aggiunti anche attraverso queste iniziative locali organizzate dai comuni con a fianco un'azienda come Ascotrade che insomma si dimostra sensibile e dà una mano ai comuni e ai cittadini. E aspettando il prossimo concorso a festeggiare e ringraziare intanto è la signora Giuseppina. Sono molto contentissima, sono felicissima, è la prima volta che vinco qualcosa. Grazie. Energia dalle nostre mani.